Musica con Marina Ciao bambini, ciao bambine, ciao mamme, ciao papà, ciao a tutti quanti e bentornati a Musica con Marina Allora, oggi vi vorrei portare in un posto speciale, però è una sorpresa E allora vi chiedo di chiudere gli occhi, non sbirciate, vai li chiudo anch'io, chiudiamo gli occhi, pronti? Apri! Ma chi è che c'è qui, madonna, c'è un maialino tutto sporco di fango, c'è una mucca e poi lo vedete il gallo Poi c'è anche una tigre e di qua che abbiamo? Una giraffa, una papera, un coniglio e un gattino Ma avete indovinato dove siamo? Eh sì, siamo in fattoria, ma che bello, io sono troppo felice Adesso chiamo Lele, pronti? Oh, ciao Lele, bentornato Allora bambini, sai cosa piace fare a me e a Lele tantissimo? Piace appunto andare in fattoria e parlare con tutti gli animali Però come parlano gli animali? Parlano come noi Eh no, tutti gli animali hanno un linguaggio diverso Per esempio vediamo che cosa dice una papera? Come parla la papera? Qua, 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 bravissimi Poi vediamo chi c'è di qua, la mucca? Come parla? Muuu E invece vediamo, oh la giraffa è un po' difficile Sapete che le giraffe mangiano, mangiano le foglie dagli alberi E allora per la giraffa possiamo fare così Miam, miam, miam Eh? E poi vediamo il gallo come fa? Kikiriki E la tigre? La tigre fa roo, ruggisce E poi chi manca? Il maialino fa oink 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 E infine abbiamo il gattino Che penso lo sappiamo tutti Fa miau, miau E poi il coniglietto che salta e fa hop hop Allora, adesso che mi sono assicurata che sapete tutti tutti i vari linguaggi degli animali Andremo in fattoria e canteremo insieme a loro Siete pronti? Il gatto in fattoria fa miau, miau, miau Il gatto in fattoria fa miau, miau, miau Il gatto in fattoria fa miau, miau, miau Il gatto fa miau, miau E adesso tutti pronti a saltellare con il coniglio Il coniglio in fattoria fa hop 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 Il coniglio in fattoria fa hop hop hop, il coniglio in fattoria fa hop hop hop, il coniglio fa hop hop hop. E adesso la vedete la bella papera? La papera in fattoria fa quac quac quac, la papera in fattoria fa quac quac quac, la papera in fattoria fa quac quac quac, la papera fa quac quac quac. E adesso bambini mangiamo tutte le foglie con la giraffa, la giraffa in fattoria fa gnam gnam gnam, la giraffa in fattoria fa gnam gnam gnam, la giraffa in fattoria fa gnam gnam gnam, la giraffa fa gnam gnam, e chi c'è di qua? Oh la mucca, siete pronti? La mucca in fattoria fa mu, la mucca in fattoria fa mu, la mucca fa mu, la mucca fa mu, e adesso cantiamo con il bel maialino. Il maiale in fattoria fa oink oink oink, il maiale in fattoria fa oink oink, il maiale in fattoria fa oink oink, il maiale fa oink oink, e adesso pronti a ruggire fortissimo con la tigre? La tigre in fattoria fa roar, la tigre in fattoria fa roar, la tigre fa roar, la tigre fa roar, e finiamo con il bellissimo gallo. Il gallo in fattoria fa kikiriki Il gallo in fattoria fa kikiriki Il gallo in fattoria fa kikiriki Il gallo fa kikiriki Oh ma che bravi, applaudiamo perché sono sicura che siete stati bravissimi a cantare tutti tutti i versi degli animali. Beh, io li vedo veramente contenti i miei amici, spero che siate state contenti anche voi di cantare questa canzone in fattoria con me e con Lele, vi auguro una bellissima giornata e ci vediamo per il prossimo video, ciao!